Ciao a tutti, ciao agli amici dell'Arciralocco, al nostro amico Lele che mi ha gentilmente chiesto di fare questo piccolo video tipo 6 mesi fa, una cosa del genere, ma io con un po' di ritardo sono riuscito a farlo soltanto adesso. L'idea era quella appunto di fare dei piccoli concertini, tra virgolette, credo, a distanza, in memoria dei concerti che si facevano un tempo. Io sono stato una volta all'Arcilalocco e varie altre volte ho avuto il piacere di avere concerti organizzati da Lele nella sua zona, e quindi è bello perché insomma abbiamo sempre mantenuto un rapporto, un collegamento, anche se a distanza, visto che io vivo in Sardegna. Quindi lo ringrazio molto per questa richiesta. La sua idea era avere un racconto un pochettino anche di come fosse andato questo anno di Covid per noi musicisti. Io in realtà ho fatto ben poca musica nell'ultimo anno, nel senso che dalla quarantena in poi sono stato... So di un sacco di gente che ha scritto dischi interi, pubblicato un sacco di roba. Io niente di tutto ciò, non ho scritto praticamente niente da quando è iniziato questo periodo. Diciamo, non l'ho trovato particolarmente, come si dice, di grande ispirazione. Però vabbè, in generale, per quanto potessero andare male le cose, sono andate abbastanza bene per me, tra virgolette. Negli ultimi mesi ho iniziato un nuovo lavoro, quindi anche questo mi ha tenuto abbastanza lontano dalla musica, anche se ho comunque finalmente registrato un disco nuovo che vedrà la luce prossimamente. Basta, vediamo se mi verranno in mente altre cose da dire, le dirò. Però adesso sì, c'è un gatto, vabbè. Però adesso faccio qualche canzoncina, dai. Questo è un pezzo che in realtà faccio da un sacco di anni, probabilmente, però finirà nel disco nuovo, che non è ancora stato mai pubblicato. Si chiama You Just Weren't Aware. Fa così. When you get up, till you lie down, the same old stories, the same old town. You never found a reason to fly, the season of treason just couldn't last. Strings were attached to your little soul, and you didn't know what they were there for.
adesso invece proverò a fare una cover, un pezzo che diciamo che ha caratterizzato molto i miei ultimi mesi, nel senso che è uno di quei pezzi, una di quelle canzoni che ascolti 60.000 volte al giorno, cosa del genere. È un pezzo dell'ultimo disco di una cantautrice americana che si chiama Phoebe Bridgers, che si chiama Chinese Satellite. I've been running around in circles, pretending to be myself. Why would somebody do this on purpose when they could do something else? Drowning out the morning birds with the same three songs over and over. I wish I wrote it, but I didn't, so I'll learn the words. Hum along till the feeling is gone forever. Took a tour to see the stars, but they weren't out tonight, so I wished hard on a Chinese satellite. I want to believe, instead I look at the sky and I feel nothing. You know I hate to be alone. I want to be alone. You were screaming at the evangelical. They were screaming right back from what I remember. When you said I will never be your vegetable, because I think when you're gone it's forever. But you know I'd stand on a corner, embarrassed with a beacon sign, if it meant I will see you when I die. Sometimes when I can sleep, it's just a matter of time before I'm hearing things. Swore I could feel you through the walls, but that's impossible. I want to believe that if I go outside and see a tractor bin coming to take me to where I'm from, I want to go home. Non so se si senta, ma vabbè. Sono gatti che rompono le scatole. Questo è un pezzo veramente stupendo, secondo me. Cioè, uno di quei pezzi che senti come se avresti in teoria potuto scriverlo tu, da quanto ti riconosci nelle parole, ecco. Ad ogni modo, adesso volevo farne un altro, un pezzo vecchio in realtà. Devo solo ricordarmi come caspita lo facevo. Oddio,
diciamo che l'abbiamo provato prima, per la prima volta praticamente, e quindi me lo sono dimenticato. Forse c'era questo trick. Forse era qui. Giulietta, facciamo un tentativo perché questo brano assieme non l'abbiamo mai suonato se non un quarto d'ora fa, quindi se facciamo qualche errore pazienza, apprezzerete il Tentativo. tentativo. This empty house will find some rescue from all the dangers that you've had. In this forgotten place we ended up, we'll light our eyes watching the streets running wild. Sometimes it's hard to just stay awake. You just walk all your day away. Sometimes it's easy to see you crying, 'cause I can even melt my heart tonight. Well, the strongest winds might never even find you, as you're hiding your secrets in the sand. As I'm sailing through the seas of desire, you're moving me with nothing but your hands. You can try to dry out all the water and make a living out of nothing but plants. And if you're feeling all this weight on your shoulders, it's not late to start it over again. This empty house, this broken ears, those crying laughters, those melting tears, my empty eyes, and your hollow dreams that I destroyed with all of my fears. Sometimes it's hard to just run away, and it's your heart begging for words and praise. Sometimes it's easy to leave them hiding, 'cause I can't even melt my heart tonight, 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 tonight. Birds are singing 4 a.m. in the morning. I can hear them through the ear that you lend. I'm trying to sleep though we're not even tired. I believe that this might be the end, but you'll have memories to feel your days as you're growing old by yourself. And you know that you can always find me
these shining lights. If you find your shelter right after the storm, will you make room for us till the day will be gone? Will you make room for us till the day will be gone? Insomma, vabbè, più o meno. Vuoi dire qualcosa anche tu, Giulietta? Mi aiuti che io a parlare non sono molto bravo. No, sottolineerei solo che se si sentono rumori strani, appunto, l'ho già perché detto. ci sono due gatti. Tu ne hai menzionato uno, in realtà ce ne sono due, quindi potrebbe essere peggio. Questa è la nostra novità da pandemia, diciamo. Il nostro nuovo acquisto. Doppio acquisto. Prendi uno, paghi due. Sì, perché anziché tipo passare qua per fare i simpatici, no? Per rendere il video più accattivante, si limitano a fare casino. Farsi le unghie disperatamente, le tirare insomma. E vabbè. Va bene. Allora adesso proviamo a fare un altro pezzo ancora che lo stesso non provavamo da secoli, proprio perché ultimamente non ho molto tempo per suonare purtroppo. Anche questo vabbè, lo stiamo facendo con un sistema un po' diverso dal solito, quindi speriamo che io non faccia troppi errori. Anche questo è un pezzo più o meno nuovo, non so quando mai riuscirò a pubblicarlo, però intanto lo proponiamo così. Ok? I've been afraid of changing, wish that changes could come to me. Life would run at the right pace, always next to me.
Imagine. Ed è un pezzo chiaramente ispirato a un brano dei Fleetwood Mac. Chiaramente. Ok. Grazie di nuovo a Lele che ogni volta mi sprona a fare queste cose. I ragazzi della Loco, a tutta l'Italia, tutta la Brianza. Sperando presto di poterci rivedere. Ciao! Ciao!